paura nel quartiere Arcella, 17enne pregiudicato a coltella un vicino al termine di una lite condominiale e lo insegue anche in strada. Il ragazzo arrestato per tentato omicidio, la vittima è grave. 19enne muore in un terribile incidente stradale a Mira, schianto in auto contro un muretto. Dopo averne perso il controllo aveva preso da poco la patente. Ennesimo tragico infortunio sul lavoro, 55enne operaio perde la vita a Marghera schiacciato da un tiro in manovra in un cantiere stradale. Il CIO ha comunicato le manifestazioni di interesse per le Olimpiadi invernali 2026, anche Cortina assieme a Milano-Torino. Ad ottobre verrà comunicata la candidatura ufficiale, poi la scelta nel 2019. Turisti svizzeri immortalati mentre ballano nudi e ubriachi la notte di Pasqua a Venezia, torna la polemica sul degrado. Una maglia autografata da Valentino Rossi, grazie all'appello ai nostri microfoni arriva quel regalo desiderato dagli amici di Simone, il 18enne di Montebelluna, morto in scooter che amava il campione della Yamaha. L'ira delle istituzioni dopo il declassamento del Teatro Stabile del Veneto che ha perso la qualifica di interesse nazionale. Chiediamo trasparenza al Ministero, abbiamo l'impressione che il Nord-Est sia stato dimenticato. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. La cronaca da Padova in primo piano, l'avete sentito dai titoli, litigano per la cassetta della posta, spunta un coltello, 17enne arrestato con l'accusa di tentato omicidio. Ha colpito con una serie di coltellate un uomo per una lite condominiale, inseguendolo fino al parcheggio, poi è stato bloccato dai poliziotti e arrestato. Il dramma è avvenuto nel quartiere Arcella, protagonista in negativo un 17enne che ora è in carcere a Treviso. Tutto inizia quando una residente del condominio, insieme a un suo amico, nota un paio di cassette delle lettere danneggiate. Convinta che l'autore sia il giovane, già noto alle forze dell'ordine, responsabile di altri danneggiamenti nel palazzo, bussa a casa sua per chiedere spiegazioni. Aperta la porta, il 17enne aggredisce verbalmente la ragazza, fino ad arrivare quasi a metterle le mani addosso. L'amico presente, per evitare che la lite degeneri, cerca di dividerli, scatenando ulteriormente le ire del minorenne, che improvvisamente estrae un coltello a serramanico dalla tasca della felpa. Mentre l'uomo indietreggia per evitare i colpi, il 17enne lancia un fendente verso la gola del 44enne, ferito gravemente alla mano, alzata istintivamente per proteggersi. A quel punto l'uomo fugge sanguinante, il giovane lo insegue, lo raggiunge nel parcheggio mentre cerca scampo tra le auto e lo colpisce con un'altra coltellata sull'avambraccio. Solo l'arrivo della polizia mette fine alla furia del minore, che una volta bloccato a fatica viene ammanettato e condotto in questura, dove è dichiarato in arresto per tentato omicidio. L'uomo ferito, accovacciato a terra, viene immediatamente trasportato in ospedale dall'ambulanza intervenuta sul posto. Ed ancora cronaca, schianto mortale questa mattina a Mira, a perdere la vita un 19enne del posto, subito soccorso da uno dei residenti. Purtroppo era già deceduto, sentiamo. Il signor Palmiro Marcato è stato il primo a soccorrerlo e l'ultimo a vederlo ancora in vita. Io ho visto la macchina, sono uscito, ho aperto la porta che faticavo ad aprirla, ho visto che muoveva un occhio. L'ho mosso, l'ho toccato appena, ho detto stai sveglio, lui ha fatto un respiro, ho visto che era ancora vivo. Ma la tragedia si era già compiuta. L'impatto è stato tremendo perché una bomba, povero ragazzo. E ho sentito sto botto e ho visto la macchina che è andata a ficcarsi là, che sono venuto qui che il cuore mi faceva così, ho detto questo qua si è ammazzato. Abbiamo sentito uno scoppio, un rumore e ci siamo precipitati fuori per vedere. Cristian Stevanato avrebbe festeggiato il suo 20° compleanno tra meno di un mese, il prossimo maggio, oggi il suo ultimo giorno di vita. Aveva da poco salutato il padre con cui viveva malcontento di Mira, chiedendogli l'auto in prestito quando, per cause da chiarire, alle 7 di questa mattina non ha rispettato lo stop lungo via Olmo di Spinea e a velocità sostenuta si è schiantato contro il muro in cemento armato e ferro battuto di questa abitazione al civico 89 di via Malpaga a Mira. Non ha frenato e allora non si sa come sia avvenuto realmente l'incidente, se sia avvenuto da questa strada o da questa, non si sa.
Nell'impatto, mentre l'auto carambolava su se stessa, sradicando pure un piccolo leccio, i pezzi di recinzione in cemento armato volavano a oltre 10 metri di distanza, finendo impazziti sopra quest'altra auto in sosta e rompendo i vetri del garage dell'abitazione a fianco. Christian, gemente, forse chiedeva aiuto. Hanno sentito che c'era ancora il respiro ed era vivo, dopo ho sentito che si lamentava. Lei è stata l'ultima persona che ha visto il ragazzo in vita. È riuscito a sentire che le dicesse qualcosa, No, qualche frase, una parola? No, era agonizzante. Christian è morto in ambulanza durante il trasporto in ospedale. Sotto shock 2 comunità, quella di Mira, dove viveva con il padre, e di Camponogara, dove la madre si era da tempo trasferita insieme agli altri 2 figli. E tragedia sul lavoro questa mattina a Marghera, operaio di 55 anni muore dopo essere stato travolto da un camion mentre lavorava in un cantiere stradale. Stava lavorando alla messa in sicurezza di Via Righi a Marghera quando è stata investita in pieno dal mezzo pesante del cantiere. Mauro Morassi, 55 anni, friulano, originario di Zuglio, operaio della Sacaim, è morto dopo essere stato travolto e schiacciato dal camion condotto da un collega di 36 anni di Tavagnacco e dipendente della Friulana Bitumi. In fase di manovra non si sarebbe accorto della presenza del 55enne, per il quale non c'è stato nulla da fare. Inutili per lui ogni tipo di soccorso, è deceduto praticamente al momento dell'impatto verso le 9:30 di stamane. Sotto shock con il conducente del camion anche diversi testimoni, tra cui un altro collega presente sul posto e un automobilista che lavora nei paraggi. Ad occuparsi dei rilievi i tecnici dello Spisal della ULSS 3 Serenissima insieme agli agenti della polizia locale di Mestre. Con i medici dello Spisal anche i sindacalisti del settore edile chiedono chiarezza su quanto accaduto. La salma dell'operaio, che viveva a Sezza, sempre in Friuli, dove lascia la moglie e 2 figli piccoli, ora è stata portata all'obitorio di Mestre. Vicenza sotto shock per l'omicidio-suicidio scoperto ieri di un ex soldato della base USA che ha tagliato la gola alla moglie e poi si è tolto la vita. Un messaggio, l'ultimo, I'm sorry, mi spiace. Una tranquilla villetta di via Nicoletti a Pozzoleone si trasforma in casa degli orrori, teatro di una tragedia dettata dalla depressione di un uomo, 44 anni, ex soldato all'Ederle di Vicenza, originario di Boston. Lui ha voluto trascinare nel baratro anche la moglie, 40enne, di origini orientali, l'ha uccisa e poi si è tolto la vita. I corpi della coppia sono stati ritrovati ieri pomeriggio. Leila Gikrovan Kinsler era sdraiata sul letto, fredda, senza apparenti segni di violenza, il che farebbe presupporre il soffocamento, che potrebbe risalire al giorno di Pasqua. Il marito, Joel Bradley Kinsler, era in un lago di sangue nel bagno. Il suo decesso risalirebbe a diverse ore dopo. Un taglio netto alla gola, dopo diversi tentativi andati a vuoto, come confermerebbero i tanti tagli trovati sul corpo dell'americano. A dare l'allarme il sacerdote della base americana a Vicenza, a cui Kinsler aveva in più occasioni confidato l'intenzione di farla finita per il male di vivere. Ieri, per l'ennesima volta, aveva provato a mettersi in contatto con lui senza risposta, tanto che aveva mobilitato i militari della SETAF arrivati davanti all'abitazione assieme ai carabinieri di Vicenza e Tiene. Uno scenario terribile, quello che si sono trovati davanti agli occhi gli uomini dell'Arma. Sul posto il PM Claudio Brunino, che però non ha rilasciato dichiarazioni. No, non posso, non è che non è possibile. Una vicenda agghiacciante, meditata e pianificata da tempo, che nessuno ha saputo evitare. Non si vede ancora la fine del Mose, il colosso che dovrà difendere Venezia dalle acque alte eccezionali, varato in un comitatore del 3 aprile 2003, 15 anni fa, è già previsto da una legge dello Stato del 1984. 34 anni non sono stati sufficienti a finire il progetto sulla laguna che nel 2003 l'allora ministro Pietro Lunardi pronosticava fosse inaugurato 8 anni dopo, e bisognerà aspettare ancora, nessuno sa esattamente quanto, perché anche l'ultima data del cronoprogramma, dicembre 2018, è destinata a saltare. Lo ha ammesso lo stesso presidente dell'ANAC, Raffaele Cantone, che guida il commissariamento del consorzio Venezia Nuova, deciso dopo lo scandalo Tangenti, il quale, presentando il suo ultimo libro sulla corruzione, spiegava che i lavori per le dighe mobili avviati all'inizio degli anni 2000 si protrarranno almeno fino al 2019-2020.
Le Olimpiadi invernali, ora il CIO ha comunicato le manifestazioni di interesse giunte per le Olimpiadi del 2026, anche Cortina assieme a Milano e Torino. Sentiamo. L'ufficialità è arrivata direttamente dal Comitato Olimpico Internazionale. Cortina c'è. Il primo passo della sfida delle Olimpiadi delle Dolomiti 2026 può iniziare. Una gara dura, durissima, ma il progetto del Veneto, supportato da Trento e Bolzano, non è più in discussione, semmai lo era stato. Sono 7 i paesi che hanno fatto pervenire al CIO la manifestazione di interesse a ospitare i giochi invernali. E per l'Italia dunque ci sono le candidature di Cortina, Milano e Torino, che dovranno concorrere contro Graz, Austria, Calgary, Canada, Sapporo, Giappone, Stoccolma, Svezia, Sion, Svizzera ed Erzurum, Turchia. Derby italiano dunque, prima ancora che internazionale. Una telenovela, quella dello stop a Cortina, che aveva acceso gli animi nei giorni scorsi, ma che il governatore del Veneto Luca Zaia sintetizza a Ring in questo modo. Ho chiamato il presidente Malagò, quindi svegliamo anche sto segreto di Pulcinella che a me sembra una banalità. Cioè, lo ha chiamato al telefono per avvertirlo? Io l'ho chiamato. Si ricorda quando? Perché poi dicono che è stata una candidatura nata... una ventina di giorni fa o giù di lì. Ma perché l'ho chiamato? L'ho chiamato e ho detto guarda, noi stiamo lavorando alla candidatura, possiamo avere dati ufficiali per evitare di far cazzate? Tanto che il presidente Malagò correttamente, non solo mi ha fatto mandare il regolamento in inglese del CIO, mi ha anche messo a disposizione un dirigente per preparare tutta la procedura. Sapevamo nel regolamento CIO, c'è scritto entro il 31 marzo, presentare una PEC, cioè una posta certificata che dice che dica non la candidatura, una manifestazione di interesse. Manifestazione di interesse dunque accettata, d'ora in avanti ci sono 6 mesi di lavoro per arrivare ad avere la candidatura ufficiale che sarà comunicata a ottobre, mentre la scelta finale della città organizzatrice avverrà il 10 settembre 2019. La nostra proposta unica, ribadisce Zaia, una candidatura targata UNESCO e con il vantaggio di avere già praticamente tutte le strutture pronte. Le critiche degli ultimi giorni, semmai, sono arrivate per il ritardo nella presentazione della manifestazione di interesse. Zaia replica così. Tardi per far cosa? Non so se ci lavorano da mesi, questo potrebbe essere. Le Olimpiadi sono nel 2026, la fase di dialogo si apre adesso, si chiude a ottobre 2018, quindi in queste fine ottobre 2018 noi abbiamo la possibilità, secondo quello che c'è scritto nel regolamento CIO, abbiamo la possibilità di scrivere, di preparare documentazione e dire guardate, valutateci per questo, magari poi non siamo bravi, magari poi viene fuori che la neve c'è a Milano, non c'è a Cortina, può anche accadere questo. Torniamo ora in centro storico a Venezia, non c'è limite all'inciviltà dei turisti che credono davvero di poter fare qualsiasi cosa. Sentiamo e vediamo cosa succede. Domani siete su internet, di nuovo? Sono svizzeri, Al ritmo della musica techno, l'ultimo schiaffo al decoro e alla dignità di Venezia. È la notte di Pasqua in campo San Giacometto, di fronte alla più antica chiesa della città. I 2 turisti svizzeri ballano felici come mamma li ha fatti, incuranti di essere ripresi da un comprensibilmente indignato veneziano che fa loro persino la cortesia di avvisarli. Finiranno su internet, dove tutto il mondo potrà assistere alla loro discutibile prodezza. Con l'arrivo di temperature più miti, ora si teme che questo sia solo il primo episodio di una nuova escalation del degrado in centro storico. Vogliamo avvertire ancora una volta chi pensa di poter venire a Venezia e comportarsi in maniera incivile, garantisce l'assessore alla polizia locale Giorgio Deste, le punizioni saranno pesanti. Le attività non mancano e non mancheranno, chiaramente anche con la rivisitazione del regolamento di polizia e quello comunale, insomma certamente se sarà opportuno vedremo anche di applicare delle sanzioni amministrative piuttosto significative e quindi esemplari, e che facciano quindi da monito per tutti coloro che pensano di non poter osservare quelle che sono le regole comuni. Il weekend lungo di Pasqua ha intanto messo ancora una volta a dura prova i nervi dei residenti, non solo per la maleducazione di alcuni tra i turisti, ma soprattutto per il loro numero. 215.000 tra domenica e lunedì, secondo la Polizia Municipale, abbastanza da far sentire i veneziani sotto assedio. ACTV ha messo in campo l'intera flotta per garantire 200 corse bis nei 2 giorni. Ciononostante i vaporetti partivano stracarichi e le code agli imbarcaderi hanno spesso superato la mezz'ora. E in molti sono tornati a invocare il numero chiuso, almeno per alcuni giorni dell'anno. Nel Padovano ora si è costituita la ragazza alla guida dell'auto che ha travolto e ucciso un coetaneo a Piombino Dese.
Si è presentata ai carabinieri il giorno dopo, ammettendo le proprie responsabilità, ma pensando di aver investito un animale e non una persona. È accaduto a Piombino Dese, dove un 19enne del posto, padre egiziano, madre marocchina, è stato travolto mentre in bicicletta tornava a casa dopo aver lavorato come stagista in un ristorante della zona. L'auto che l'ha colpito non si sarebbe fermata a prestare soccorso e il corpo del giovane è stato ritrovato solo alcune ore dopo. I carabinieri avevano recuperato alcuni pezzi dell'auto sul luogo dell'incidente e al mattino dopo la 19enne alla guida, neopatentata, che vive a Trebaseleghe, ha capito la gravità dell'accaduto ed è stata accompagnata dai genitori alla caserma dei carabinieri. Ora saranno i magistrati a decidere come procedere, anche se l'essersi costituita potrebbe evitarle l'arresto per omicidio stradale. Un motoscafo trainato su un carrello si è rovesciato sulla A4 tra Grisignano e Padova. Code e disagi per ore. Spettacolare incidente lungo la A4 tra i caselli di Grisignano e Padova Ovest in direzione di Venezia. Un fuoristrada si è rovesciato sulla carreggiata e la stessa sorte è capitata al motoscafo che stava trainando su un carrello. Fortunatamente illesi i due occupanti dell'auto. I vigili del fuoco sono intervenuti da Padova con 2 mezzi, compresa l'autogru che ha messo in sicurezza la carreggiata, prima di recuperare il motoscafo da competizione di 9 metri di lunghezza che i proprietari veneziani stavano trasferendo da Vicenza. Inevitabili ripercussioni sul traffico, che ha raggiunto i 4 km di coda e che è stato deviato su 2 sole corsie per oltre 3 ore. Ed ora linea alla regia, ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. A tra poco. E rieccoci in diretta con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Andiamo ora nel Vicentino. Sentite questa storia che ha per protagonista una nonna di 84 anni. Ora ti senti meglio? Ancora un po' di vertigini. Ha masticato delle foglie essiccate di marijuana e si è sentita male. La protagonista di questa storia ha 84 anni. La nonnina aveva ricevuto in dono da un'amica coetanea dei semi, li aveva piantati e dopo un po' di tempo erano cresciute 2 belle piantine rigogliose. Un'ottima tisana deve aver pensato quando ha deciso di far essiccare le foglie dentro ad un barattolo di vetro. Un amico che venerdì è passato a trovarla le ha consigliato di masticare le foglie per assaporarne tutti gli effetti benefici. E così l'anziana ci prova alle 3 del pomeriggio di Pasqua. Alle 7 di sera chiama i soccorsi e in pronto soccorso porterà proprio il sacchettino con la droga. Ora il nome dell'anziana, che risiede in Viale Europa, è nel registro degli assuntori per fini personali della prefettura. La maglia con dedica e autografo di Valentino Rossi. Ci sono riusciti gli amici di Simone Giupponi a fare quest'ultimo regalo al 18enne morto per una complicanza dopo un incidente stradale. Ho chiamato Antena 3, mi ha dato la possibilità di andare nei loro studi e a fare questa intervista qua per fare un appello a chiunque conoscesse qualche contatto o qualcuno che potesse indirizzarsi a Valentino Rossi. L'appello in TV attraverso la nostra emittente e poi la condivisione dell'intervista sui social, il contatto con il team di Valentino Rossi e alla fine ce l'hanno fatta. Gli amici di Simone Giupponi sono riusciti a realizzare quello che era il grande sogno del giovane deceduto lo scorso 24 marzo dopo un incidente stradale a Montebelluna e così per il funerale sulla bara oltre al numero 46 ci sarà anche la maglietta con dedica e autografo del grande campione che era l'idolo di Simone. È arrivata una maglia con scritto "Ciao Simone" da Vale e con l'autografo. Valentino Rossi era il mito di Simone, che si era fatto tatuare il 46, il numero del campione, e non si perdeva una gara in televisione del dottore. E così gli amici e compagni di classe, il 18enne frequentava la terza alle Einaudi Scarpa di Montebelluna, ce l'hanno messa tutta per fargli quest'ultimo regalo. Era una cosa che lui sognava di avere e noi siamo riusciti nel nostro piccolo a procurargliela, perché una richiesta così è come, sembra quasi come chiedere la luna, in verità non è stato poi così difficile perché abbiamo avuto i mezzi e le persone attorno che insomma ci hanno dato del sostegno. Comunque è un gesto molto grande per noi. Tutto il mondo culturale veneziano e veneto è in rivolta contro l'incomprensibile declassamento del Teatro Stabile del Veneto. Sentiamo.
Se tu hai tutti 7 nei compiti in classe, un paio di 9 nelle interrogazioni e poi ai quadri finali prendi 4, mamma e papà chiedono perché. Il Teatro Stabile del Veneto, i suoi soci, la Regione e i 2 comuni di Venezia e Padova chiedono trasparenza sulle ragioni del declassamento di questa istituzione da parte del Ministero dei Beni Culturali, che le ha ritirato la qualifica di teatro nazionale retrocedendola a teatro di rilevante interesse culturale. Questa penso sia una scelta politica, una scelta a danno di un sistema culturale del nord-est che invece merita di avere un teatro nazionale. Dal 2014 al 2017, ricordano da Palazzo Balbi, il Teatro Stabile ha aumentato le produzioni del 217% tra la sede veneziana del Goldoni e quella padovana del Verdi. Il numero di artisti scritturati ha segnato una crescita del 139%, le giornate recitative hanno registrato un più 56% e gli spettatori un più 42%. Il tutto a fronte della percentuale di autofinanziamento più alta d'Italia, superiore al 50%. Questo è uno dei teatri che si autofinanzia, anzi è il numero 1, quello che si autofinanzia di più a livello nazionale. Ci sono teatri come il Teatro di Napoli, San Carlo, che si finanzia per il 17%. L'assessore regionale alla cultura, Cristiano Corazzari, ha chiesto quindi un incontro col ministro Dario Franceschini per chiedergli le ragioni di questo declassamento, non motivato da criteri oggettivi. Il tema vero adesso è la trasparenza, cioè chi si è assunto la responsabilità di una scelta francamente sbagliata deve dirci perché e deve dirlo sulla base di numeri. Tenete presente che quasi il 30% di tutto il giudizio è formulato sulla base di criteri soggettivi, quindi mi piace o non mi piace, ma sul mi piace o non mi piace, sapete, molte cose potrebbero cadere e accadere. Al declassamento non corrisponderà automaticamente una riduzione dei finanziamenti. Qualunque cosa succeda, precisano dal teatro, la nostra prima preoccupazione sarà quella di mantenere i posti di lavoro. E vi ricordo subito dopo i TG, torna 20:10, questa sera ospite in studio Claudio Alessandri, candidato sindaco di Treviso per Centro Democratico. Ed è tutto per questa edizione, grazie per essere stati con noi come sempre al termine le previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Una perturbazione atlantica porta un diffuso maltempo sulle nostre regioni con possibili fenomeni anche intensi. Vediamo il dettaglio di mercoledì 4 aprile. Sul Veneto sin dal mattino molte nubi con precipitazioni sparse ma frequenti, localmente anche di moderata intensità. Diamo ora uno sguardo all'andamento delle temperature, le minime saranno comprese tra 8 e i 10 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 10 e i 13 gradi circa. Sarà instabile anche sul Friuli Venezia Giulia, cielo molto nuvoloso con piogge diffuse un po' ovunque, anche forti in nottata. Le temperature minime saranno comprese tra 9 e 10 gradi, valori massimi invece oscillanti tra 12 e 14 gradi. Poche novità, anche sul Trentino Alto Adige sarà una giornata all'insegna dell'instabilità con piogge diffuse un po' ovunque. Temperature minime tra 6 e 8 gradi, massime comprese invece tra 11 e 12 gradi. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.